Mare l'ho fatto giù dei genitori Chi è? Oh, che cosa sei? È Mei No, è Traitor Boom! Era un po' stupida come play of the game No play of the game da morta Uccisioni con carica 4, solo questo mi dai, vabbè Ammazziamo Mei, Reaper behind E questo ha un pompa gattoni Reaper... Oh no, sbrigliano Sto arrivando a post Belli regà, belli Bella lì Ma che c'è i pircingi in mezzo in naso? No, ma che c'è non lo so Ma... Zio, stiamo parlando Ha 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 Oh, grandissima Uno su due Hai pure la racchetta Vai, vabbè, grazie al cazzo Vabbè, l'ho messa lì qua, l'ho fatta lì Ma qua quando ho detto che cazzo è successa lì Ero lì in mezzo che saltellavo Ero lì in mezzo che saltellavo Ero lì in mezzo che saltellavo Che mi ha puttato qua Ma è bello che ero tipo accanto a te Sì, sì, ha da aspettarmi Vediamo Guardalo, guardalo, guardalo E specialmente È stato un link Mi cibo, guardalo che ci sono stati critici Bella CiProve un soldato Con la gente Sì, ch seat Questa era quando eri andato avanti Yeah, guarda Ragazzi lì lì Ha ha ha! Oh Scarlett you got this! Oh i know which play this was Teo! Ha ha ha, WERONIED! Oh the shit that's me What? Hehehehe Hehehehe We got the move Hehehehe Era quella che l'ho fatto io Io ho ammazzato Moira Guarda un po' chi c'ha da impovrezza l'obiettivo Scusa se c'ho 5 medagli d'argento